Prova numero 1. Proviamo il mio e adesso prova il tuo. Prova. Prova. Ciao, prova. Ok. Prova. Buongiorno! Questo è il primissimo video speciale dove si cammina e si intervista un VIP. La Madonna, Un VIP. Sì, Ok. sì. Se lo dici tu. Oggi sei la primissima VIP del mio canale su YouTube. Che onore. Quindi abbiamo Inna con noi, se vuoi presentarti così. Ciao, sono Inna, come ha appena detto lei. Faccio anch'io le live su Twitch, sono una streamer e ho anche 2 canali YouTube in cui faccio reazioni a musica, reazioni a film, serie TV, anime e quant'altro. Quindi una descrizione molto, molto breve. Sì, però che racchiude tutto alla Esatto, fine. esatto. Quindi ne approfitto, ho messo tutti i link sotto in descrizione, andate a seguirla ovunque. Grazie. Cosa facciamo oggi? Allora, essendo la prima volta che facciamo questa cosa, devo anche un attimo spiegare che cosa stiamo andando a fare. Generalmente chiederò all'ospite di scegliere un posto che ha una particolare importanza per lui, che sia camminabile. Ci deve essere un percorso per cui, non so, ti fa staccare la testa dal tran tran quotidiano, ci sei stato una volta con i tuoi genitori e quindi ti sei affezionato a quel posto, una motivazione qualsiasi. In questo caso abbiamo scelto il lago di Como. Perché? Ti chiedo già subito la prima domanda. Come mai mi hai proposto il lago di Como? Perché io per anni ho fatto la guida turistica, accompagnatrice turistica tecnicamente, quindi viaggiavo con questi gruppi di turisti, andavamo in giro a fare le gite giornaliere e il lago di Como è un posto che ho visitato tantissime volte, ma andavo sempre nei soliti posti, quindi c'era il percorso stabilito, si andava di qua, di là e non ho mai avuto l'opportunità magari di esplorarlo da turista io stessa, quindi ho detto cavolo, che opportunità bellissima per scoprire altri luoghi di questo posto fantastico. Che poi il lago di Como, ogni angolo, dovunque vai è bello, Sì. cioè è proprio bello. Cominciamo così. Ok, siamo pronti, stiamo camminando. Prima di tutto rifocilliamoci di cibo. Al posto dove siamo entrati a cercare del cibo non aveva del cibo. No, anche se era bar alimentari. Infatti bar alimentari però e trattoria pure. Però niente Senza da, cibo. da poter mangiare così al volo. Iniziamo con una bella salita e domanda con salita. Oh, vai. Domanda in salita. Di dove sei? Originariamente vengo dall'Ucraina, ma mi sono trasferita in Italia quando avevo 7 anni, quasi 8, quindi sono cresciuta qua. Infatti è quasi un paradosso perché io mi considero madrelingua italiana e non ucraina, perché l'ucraino lo parlo ma in casa con mia mamma, però sì, originariamente ucraina. Ok, e torni spesso là? Anni fa tornavo praticamente ogni estate, ora per motivi ben noti no. Sì. Sono già senza fiato. Anch'io. Anche tu, ok. Diciamo che tornavo spesso perché ho una famiglia molto grande. Tradizionalmente noi abbiamo famiglie molto numerose, tutti fanno tanti bambini, quindi 1000 parenti in giro. Non ti annoi mai. Esatto. Cavolo che fatica sta salita! Cioè, sto morendo! Questo cane ha un caschetto sulla schiena. Focaccia, piadine toste, pinza pure addirittura. Addirittura! C'è il parchetto. Pranzo per Inna. C'è anche il parchettino, infatti. Che buon odore di erba appena tagliata, È vero, freschissima. È vero. Possiamo anche metterci su quei tavolini lì se vogliamo già mangiare. Ah, se vuoi sì. Cavolo, l'ha fatta bello... L'ha fatta bella piena. Bella piena, wow. Bravo. Pagata solo 4 euro tra l'altro. C'è una roba del genere a Milano, 15 euro. Sì. Com'è che l'hai preso prosciutto e? Mozzarella, ho preso anche da bere. Prosciutto e sottiletta. Mettiamoli bene al sole. Si scaldano. Qualcosa dal carrello, cari. Bella croccante. Allora, domanda abbastanza basic. Ti piace fare sport? Ti piace camminare? Mi piace camminare ma non lo faccio mai. Non ho gente intorno a me che condividerebbe questa passione, quindi o vado a farlo da sola o magari mi capita l'occasione di andare con te, ma se no non ho amici vicini che dicono ah sì dai sta domenica prendiamo e andiamo in montagna. Quindi tendenzialmente non lo faccio.
Quello che faccio tanto a correre, ho iniziato in realtà da pochissimo, mi è venuto questo pallino di allenarmi per una maratona, perché è un ostacolo gigantesco che dici cavolo, 42 km, ma chi me lo fa fare? Cioè 4-5 ore se va bene di corsa. Però è bello allenarsi perché ti insegna tanto la pazienza, a credere nell'obiettivo, a non mollare. Cioè oltre che a un allenamento fisico ti allena tanto mentalmente ed è fantastico. Adesso sono ancora lontana da fare la maratona, però ho fatto una corsa da 5 km, la Stra Milano recentemente, adesso a maggio ho la Stra Woman, che è praticamente la versione della Stra Milano per le donne, e a fine maggio faccio un 10 km per la prima volta. 11? 10. E stai anche, cioè sei seguita da qualcuno? Fai tutto tu? Segui No, un'alimentazione particolare? Allora, tendenzialmente faccio tutto io, alimentazione particolare no, però ho più fame da quando ho iniziato a correre, il che è una cosa in realtà ottima, perché io tendenzialmente mangio male, mangio poco quando capita. Sono arrivati i bambini. Un bambino è caduto. Un bambino. Ha ricominciato a correre, tutto a posto. Eh sì, quindi già corro tanto. Bello però. Però è vero, la questione dello sport è... Ho sempre pensato che sia importantissimo fare sport. Già da piccoli. Allora, siamo stati attaccati da dei bambini. Quindi ho cambiato la telecamera. Anche se sono comunque qui dietro. Sei più da mare o da montagna? Aspetta, dammi un secondo. Sono comunque i bambini, come li copro? Allora, più da mare o da montagna? Bella domanda, perché in realtà, allora, il mare classico, tipo vacanza di 3 settimane in cui vai al mare, non fai altro che andare in spiaggia e tornare a casa, non fa per me. Cioè, Ok. carino magari per 2 giorni, ma poi mi annoia. Quindi diciamo che sì, mare se c'è qualcosa di specifico da fare, qualche escursione, quindi l'ambiente marittimo mi piace molto in quel senso, ma se è solo spiaggia a casa non fa per me. Quindi in tal senso preferirei la montagna, dove magari ci sono più sentieri, ci sono più cose da fare. Diciamo che l'ideale per me sarebbe un mix delle due cose. Quei posti dove c'è lo strapiombo sul mare. Quelli belli. E magari ci sono delle calette che puoi raggiungere con i sentieri. Quello bello, sì. Belli. Mi vengono in mente, le Cinque Terre che ti ho già menzionato, che a me piacciono tantissimo, e lì non hai proprio questo mix, però quasi, perché hai comunque il mare, però è molto roccioso, hai i paesini. Nei bei sentieri. Esatto, ci sono tanti sentieri e poi comunque hai la Lunigiana dietro di te con gli Appennini, quindi hai la montagna davvero a 20 minuti di macchina. Ti piace viaggiare spesso oppure a tratti? A tratti. Mi piace viaggiare, mi piace scoprire culture diverse, vedere posti diversi, ma sono anche una persona che necessita molto la stabilità, quindi stare a casa nel proprio posto tranquillo, col cane di fianco. Ok. Per esempio non mi ci vedo a fare magari un viaggio che dura 3-4 mesi di continuo, un road trip infinito. Ok. Cioè, per quanto magari idealmente mi possa piacere l'idea, mi conosco e so che a un certo punto avrai il desiderio proprio di tornare a casa, stare nel mio letto e isolarmi un attimo dal mondo. Tornare un po' all'abitudine, Esatto. la zona di comfort. Esatto, insomma. esatto. Mi sta venendo una domanda prima. Prima off live, sì, non siamo in live. Vabbè. Prima di iniziare a registrare, mi stavi raccontando che a breve farai un viaggio incredibile. Che tra l'altro dura un mesetto. E infatti, contando quello che ho appena detto, infatti sono un po' preoccupata perché allora praticamente sarà un viaggio di gruppo, bello ampio e bello intenso, in cui andiamo a visitare la Svezia, zona Jönköping, che è la parte più sud per il Dreamhack. Poi andiamo in Danimarca, in 2 posti diversi, sia all'entroterra che Copenaghen, e poi Olanda come ultima tappa, principalmente a Rotterdam per il TwitchCon. Quindi sarà molto bello, ma sarà anche molto intenso, per cui probabilmente tornerò a casa e dirò ok, per una settimana non voglio vedere nessuno. Questo mi sa che lo mangio dopo. Una barretta? No, grazie. In realtà ne ho portata una anch'io. Ho portato barretta, banana e yogurt. Cioè è come se ti mostrasse la strada. Ok. Al posto delle frecce, che vabbè servono, ci sono anche cartelli, ti mettono anche questi segnetti. Parlando del fatto che adesso andrai là a fare questo tour, eccetera, eccetera, ne approfitterai anche per fare dei contenuti.
Sì. per i tuoi social, Esatto, il tuo lavoro, sì, eccetera. sì. E quindi la domanda sorge spontanea: che lavoro fai? Che contenuti porti tu? Allora, in realtà è una domanda semplice ma complicata, nel senso che io, cioè, volendo posso anche un po' raccontare quello che è stato il mio percorso. Sì, ovvero certo. sono partita a fare live su Twitch tema League of Legends, perché Ok. per puro caso ho iniziato a giocare League of Legends pensando fosse semplice e quindi ho fatto questo account su TikTok in cui iniziavo la rubrica I play League of Legends until I reach Diamond, cioè quindi Ok. gioco a League of Legends finché Ok. non arriva a Diamond. Io pensavo fosse semplice, quindi ho iniziato a fare sta rubrica. E sti Gioco a sti video LOL sono- fino a che non impazzisco e spacco tutto. Esatto, questi video sono andati virali, ma tipo ne ho penso uno che ha 400.000 visualizzazioni. Ah, cavoli, benissimo. Ed è una serie che sono così. Tutti, cioè comunque tante persone mi dicevano ma inizia a streamare su Twitch, visto che fai sta cosa inizia a streamare su Twitch. Quindi io ci ho provato, ho iniziato a giocare League of Legends, scoprendo poco dopo che in realtà non è così facile. Spoiler, io penso di essere arrivata al massimo a Silver 4. Quindi allora io ho iniziato con questi contenuti qua, poi pian piano vedendo che League andava ma non andava ho iniziato a fare contenuti un po' più diversi, quindi passavo più tempo a chiacchierare, a fare just chatting. Una domanda da gamer che mi sorge proprio spontanea. Quante ore al giorno giocavi? Perché voglio anche capire questa cosa. Penso tipo 3-4, perché era comunque un periodo in cui lavoravo, ma era forse... Avevo comunque qualche giorno libero qua e là, perché ancora facevo la guida turistica, quindi diciamo magari facevo 3-4 tour a settimana e il resto ero libera, quindi usavo i giorni liberi per giocare un po' tanto. Quindi minimo 3-4, ma forse anche di più. Ed eri sempre, cioè eri da sola, eri tu che giocavi. Esatto, Non è sì. che avevi qualcuno che ti guidava. No, in realtà se posso dire sta cosa. Certo. Il motivo per cui ho iniziato a giocare a League, perché il mio ex ragazzo era ossessionato, cioè era bravo, Ok. ha passato un sacco di mesi a cercare di convincermi a giocare a League. L'ho scaricato, siamo lasciati letteralmente il giorno dopo, però io l'avevo già scaricato, quindi mi è rimasto il pallino. No, mo ci devo giocare. Bella questa villa. Bellissimo, fammi fare una foto. Quindi poi League, ho continuato a giocarci per un po', ma onestamente io sono una persona molto paziente e diplomatica, però League ogni tanto mi fa incavolare. E quindi ho detto cavolo, non voglio fare le live in cui magari mi incavolo nei giochi, cioè non è un lato di me che voglio far vedere quotidianamente. E quindi pian piano ho abbandonato League, ho iniziato a fare tanto just chatting e poi la rivoluzione è arrivata quando l'anno scorso, poco più di un anno fa, ho aperto questo canale YouTube dove facevo reazioni alla musica, alle canzoni. E quello è stato un grandissimo cambiamento perché mi ha portato a creare una community molto incentrata sul mondo della musica che io pian piano ho iniziato a scoprire, a imparare, ad amare, e al punto che adesso ho iniziato a prendere lezioni di chitarra, cioè per farvi capire che sono passata da non ascoltare mai niente di rock metal, adesso ho una chitarra elettrica in cui mi diverto a fare cose con la distorsione, cioè quindi è stato proprio un percorso. Ti ha aperto proprio una strada nuova. Esatto, bello, esatto. bello. Spesso mi piace anche fare proprio esercizio di chitarra in live, perché comunque sono una principiante e credo che su internet ci sono poche persone che facciano vedere il percorso vero, cioè le difficoltà che magari tu hai nel momento in cui prendi la chitarra in mano per la prima volta e dici oh mio Dio, adesso cosa faccio? Esatto. È vero. Perché internet è bellissimo perché ti permette di condividere tutto, ma noi tendiamo a condividere solo le cose belle. Ah, guarda come sono bravo. Quando sei già arrivato. Esatto, mentre a me piace molto far vedere tutto il percorso, le difficoltà, così che le persone riescano magari a trovare anche qualche punto in comune, dire ah cavolo, non sono l'unico che fa così tanta fatica a fare questa cosa. Tante persone, anch'io l'ho notata questa cosa, ti dicono no, è tardi per qualsiasi fare cosa, per qualcosa, iniziare sì. un qualcosa, no? Ovviamente parlo di quelli che hanno la nostra età o anche qualche anno in più, cioè adesso noi non siamo così anziane, abbiamo la nostra età ma non così tanta. Però appunto sai, inizia quel periodo in cui dici cavoli, però ho praticamente 30 anni, cosa inizio adesso una roba nuova, piuttosto che ho 40 anni, cosa inizio adesso una cosa nuova, invece no. Basta solo avere il coraggio di farlo, Esatto. ma a volte la paura di essere giudicati Vero. è quello che ti frena tanto. È vero. Quindi proprio per questo motivo mi piace portare questi contenuti molto relatable e
e fare appunto sentire tutti parte di un qualcosa di un po' più grande, fargli capire che possono iniziare subito, non devono vergognarsi degli errori perché li facciamo tutti. E questa è la verità. È bellissimo qua. Ci sono 2 paperelle che dormono. Sì. Molto pacifico. Sì. Seguiamo? Andiamo. Iniziano già ad esserci turisti stranieri. Sì, un sacco. Come mai hai scelto le reaction? Le reaction, allora, è stata più una decisione, tra virgolette, strategica Mhm. della parte di formazione e marketing che c'è in me. Ok. Perché sono molto semplici da realizzare, nel senso proprio comunque un video dura sui 10-15 minuti in cui ascolti la canzone, fai proprio vedere la tua prima reazione, quindi non devi programmarli, anzi devono essere proprio istintivi, prima reazione, quindi qualcosa di molto viscerale, e poi la musica è una cosa molto universale. Quindi bene o male è un argomento, c'ho il fiatone, scusami. No, tranquilla. Per la salita. È un argomento che interessa a tutti in tante sfumature diverse, e poi mi rendo conto che io, essendo cresciuta, comunque nata, cresciuta in Ucraina, poi mi sono trasferita in Italia, è vero, ma non sono mai stata esposta a molti generi musicali che magari con cui altri sono cresciuti. Ok. Per esempio, io non conoscevo tanto il rock, il metal. Ho detto, cavolo, ma perché non fare questi contenuti in cui posso far vedere appunto la mia reazione e magari ci trovo qualcosa che mi piace davvero tanto, che mi interessa tanto. E infatti poi è stato così. Ho ancora il fiatone. Quindi sì, dicevo che essenzialmente il tutto è stato più un'analisi da parte mia di quali contenuti fossero relativamente facili da realizzare ma che potessero avere trazione, Sì. e anche qualcosa che ovviamente mi piacesse, perché è inutile fare qualcosa che può andare virale se poi di fondo non è qualcosa che ti appassiona. La reazione non deve essere per forza oh mio Dio che Ok. shock, ma quello che succede spesso, magari se non ti viene una reazione viscerale, comunque ti fermi un attimo, provi ad analizzare quello che hai davanti, Sì. quindi magari ti soffermi più sul tema della musica, cerchi di capire di cosa si tratta, piuttosto che cerchi di notare alcuni elementi della canzone in sé, quindi elementi musicali, gli strumenti. Ma infatti io ho iniziato a suonare la chitarra, a imparare a suonare la chitarra anche per questo motivo, per avere qualche strumento che mi permetta di capire meglio quello che ho davanti, dire wow che bello questo pezzo di chitarra, un conto è dire wow ma come ha fatto questo bending, come ha fatto tutte queste mosse. Sì, più specifico. Esatto, ecco. riesce a essere un pochino più specifico, un pochino più tecnico, ma anche se poi la cosa tecnica non la dici, il fatto di capirla ti emoziona di più e quindi va a rafforzare quello che può essere il contenuto effettivo del video. Poi confesso che ci sono state alcune canzoni in cui ho fatto la reazione che magari non mi è piaciuta, non mi ha fatto impazzire, quindi alla fine quelle canzoni le ho scartate, non le ho neanche pubblicate. Ok. Piuttosto che forzare la reazione dico va bene, prossima canzone. Ok. C'è un cigno! Ora camminiamo proprio sul lago per un po', c'è la passerella molto carina. Anche se in realtà la Villa Balbianello è là, Sì, giusto? la Villa Balbianello è proprio sulla nel punta. promontorio, sì. Quella è una delle barche principali che usavo quando si facevano i tour, queste barche gigantesche con un sacco di gente. E di là vediamo Bellagio, che in realtà è... Io amo Bellagio per un motivo specifico. C'è la gelateria più buona del mondo. Io ho imparato ad amare il gelato al pistacchio grazie a quella gelateria. Gelateria del Borgo, se non sbaglio, si chiama. Ah, ma sai che forse ci sono passata quando sono venuta a Bellagio? Possibile, è tipo in alto più sulla destra, diciamo. Potrebbe Sì. essere. Potrebbe Buonissima. essere, sì.
C'è stata una qualche reaction che ti ha impressionata e che ti ricordi? Per una motivazione che può essere sia positiva che negativa. Allora, dico un nome solo, Rammstein. Se qualcuno conosce Rammstein può già immaginare. Allora, in particolare io su Patreon faccio la reazione ai concerti interi, quindi è un contenuto extra per chi vuole supportare. Allora, se avete mai visto il concerto intero di Rammstein Oddio, non mi ricordo in che anno, 2012 a Parigi, Ok. sapete già, senza che io abbia bisogno di dire niente, ma allora, invece per chi non sa, diciamo che i Rammstein sono un gruppo metal tedesco che osa tanto, sia nei contenuti del testo che nei video, che nei visual, nei concerti. Diciamo che hanno tirato fuori, oddio, non so neanche come dirlo per non far censurare il video, ma cose, diciamo che c'è una canzone particolare che potrebbe benissimo non stare su YouTube, ma su un sito diverso. Quella reazione lì non la dimenticherò mai, perché non me l'aspettavo, cioè sapevo che i Rammstein erano un po', ecco, osano appunto, lo sapevo, e sono un po' eccentrici, ma non mi immaginavo fino a quel punto. Infatti fa straridere e sono diventata un meme quasi, perché avevo addosso una copertina così, cioè giusto per tenermi un po' caldo. A un certo punto, senza neanche rendermene conto, me la sono messa sopra la testa e sembrava una suora che si proteggeva gli occhi da questo video. Quella è stata davvero memorabile. Qua le ville sono bellissime. Sono spettacolari. Le ville che ci sono qui sono belli già solo guardando gli ingressi. Immagina come sono dentro. Immagina dentro. Beh, poi alcune sono ville storiche addirittura, quindi Sì. dentro ci sono cose che non ci possiamo neanche immaginare. Io penso che la maggior parte qui sul lago siano storiche, siano Sì. antiche. In realtà sai che, piccola curiosità da ex guida Infatti, turistica, tu ce lo ci dici. sono alcune ville che sembrano abbandonate e di fatto sono spesso abbandonate perché a volte è più il costo della manutenzione che il costo della casa, che è alto. Certo. Quindi quello che succede a volte è che magari una casa storica, una villa storica viene lasciata in eredità in una famiglia che magari pian piano ha perso il suo potere monetario, magari quindi non hanno le stesse ricchezze di prima e non ce la fanno proprio a mantenere le ville, che quindi o vendono o comunque rimangono in disuso e proprio le vedi che sono abbandonate. Anche perché immagino che devi comunque rispettare un certo regolamento. Sì. Oddio, che ansia dei ponti così. Ti è mai capitato di piangere per una reaction? Sì, qualche volta è capitato. Allora, non mi è mai successo che piango, che dico, oh mio Dio, non riesco a fermarmi e singhioccia. Quello non mi è Ok. mai successo, però sicuramente ci sono state tante canzoni in cui una lacrimuccia è scesa, e spesso è perché la canzone magari ha un significato un po' intenso. Per esempio mi viene in mente, siamo arrivati al fine della strada? No, possiamo si scende, scendere. sì, scendiamo Ok. giù di qua. Mi viene in mente Blackbird degli Alter Bridge, che sono una band fantastica, che questa canzone ha un tema molto triste che ha a che fare con la perdita di qualcuno e ok. quindi tutto quello che è la rielaborazione del dolore, e quelle sono canzoni che se le ascolti davvero, se ti permetti di non pensare al fatto che sei davanti a una telecamera, quindi magari qualcuno ti giudica, ma proprio ti focalizzi sul video, ti immedesimi nella canzone, nelle parole, lì la lacrimuccia è facile che scenda. Sì. Immagino. Sì. Un'altra salita, no? Ti tocca. Dai, è corta quella. È tutto allenamento, però è tutto allenamento. Esatto, è vero. Potenzi le gambe e il fiato. Yeah, che bello! Deve essere corta la salita. Ops. Questa salita io me la ricordo. Ah sì? Sì, me la ricordo come tremenda. E l'anno scorso l'abbiamo fatta che era tipo luglio. Oh madonna, no, orribile. Puoi immaginare. Beh, quindi ora non ci possiamo lamentare. Esatto. Però che panorama.
nuvole là, oh madonna. Stiamo scappando dalle nuvole. A me piacciono un sacco gli animali. Poi in realtà sono cresciuta in una fattoria. L'infanzia mia in Ucraina è in una fattoria, quindi cioè, queste cose qua mi piacciono un sacco. Avevo un'amica mucca di nome Lucy. Un'amica mucca? Che non è un insulto, sottolineiamo. No. Era proprio una mucca. Era una mucca. Lucy si chiamava, carina. Carina. Non ci hai neanche pensato che poteva essere un insulto. Allora, se non ricordo male, correggetemi nel caso, questo qua è il Golfo di Lenno, che praticamente crea un microclima particolare, un pochino più mite rispetto al resto del lago, per cui è ideale per l'olivo. Infatti ci sono tantissimi alberi e se non sbaglio qua producono proprio un olio d'oliva di Lenno. Ok, ti volevo chiedere, Relax. in questo angolo bucolico, come mai hai scelto di fare i tuoi contenuti in inglese? Allora, bella domanda, ma in realtà mi è venuto quasi spontaneo, cioè penso di non averci pensato, ma è iniziato tutto con TikTok, come dicevo prima, e lì mi è venuto naturale scrivere la frasetta I play League of Legends until I rank Diamond in inglese, perché in italiano, non so, non aveva lo stesso gusto essendo su TikTok, e quindi poi da lì è partito tutto. Ho iniziato ad avere persone che parlano inglese, ma comunque col senno di poi penso che l'inglese sia un po' difficile all'inizio, perché dici cavolo c'è anche tanta competizione proprio a livello di creator, però se sei proprio convinto di volerlo fare a lungo termine, puoi raggiungere un mercato ampio, come infatti sto facendo adesso con la musica. Ha senso farlo in inglese perché in Italia penso che questo mercato sia molto diverso e molto più limitato. Hai anche membri della community in italiano o sì, qualcuno, ma sono sicuramente una percentuale minore. Ho per esempio qualche persona che mi segue da Milano, che ho avuto anche il piacere di incontrare in qualche concerto recentemente, però principalmente ho Stati Uniti e Olanda. Ok, Olanda. Esatto. Beh, in Olanda fanno tanti concerti, eventi, ce ne sono veramente tanti. Sì. Esatto, Quindi magari anche un po' per quello sono più propensi a cercare anche al di fuori del loro stato e basta. Sicuramente allora l'inglese ti offre tante possibilità proprio a livello culturale, di impatto, puoi parlare di tante cose diverse, ma allo stesso tempo un po' ti limita perché vuoi o non vuoi c'è sempre una barriera linguistica culturale tra te e chi ha in chat. Quindi questo da una parte è un vantaggio perché ti offre l'opportunità di imparare tantissimo sul mondo esterno, però ti mette un po' anche bastoni tra le ruote a volte, appunto perché è così difficile comprendere certe dinamiche. Tu anche come modo di gestire la community, interagire con la community, a quale social senti di appartenere di più? Vabbè, dico il nome, Twitch, ma lì perché mi piace tanto l'interazione umana, perché proprio parli con degli individui che magari sono lì per la prima volta, magari ti conoscono e non si perdono una live, però comunque parli in prima persona con la persona diretta, gli puoi dire ciao persona X, come stai oggi? Crei proprio dei rapporti, delle amicizie, mentre banalmente su YouTube raggiungo un pubblico sicuramente molto più ampio e quindi questo vuol dire che ci sono tanti commenti sparsi, non collegati tra di loro, che sì è bello, cavolo, è fantastico avere tutta questa esposizione, ma sono meno umani, tra virgolette. Certo. C'è un po' più di distacco. Esatto, sì. È bello proprio per quello, perché poi all'interno della community si crea una specie di storia, si creano dei meme, degli insight che vivono letteralmente per sempre, sono lì punto e basta. Cioè per esempio nella mia community è nato questa frase brain isn't braining, sì? Perché se hai questo momento e dici oh mio Dio, di lag mentale. esatto, hai un lag mentale che succede a tutti. Sì. Se ti succede in live se ne accorgono tutti, quindi cosa fai? O te ne vergogni o dici vabbè raga, branding and brain, cosa vi devo dire? Cioè, pagato da streamer. Esatto, e succede, cioè sono queste cose che ti rendono anche una persona reale, non sei un personaggio che fa contenuti, no, sei una persona vera, lo sei in quel momento e non ci sono filtri. Vero. Mi trovi d'accordo su tutta la linea. Ma è uguale, è una barca?
cantando io. Sono abituata a versare la Red Bull in bicchieri, di solito Neanch'io. deve essere più strano. Visto che parli tanto di musica, mi sembra scontato chiederti quali sono i tuoi gruppi preferiti e il tuo genere preferito. Ok, allora, è una domanda un po' complicata, nel senso che io prima di aprire questo canale ascoltavo principalmente musica pop, quello che si sente nelle radio. Sono cresciuta banalmente con Taylor Swift, cioè era tipo la mia eroina numero uno e tuttora la amo, cioè adesso a luglio vado a vederla in concerto. Poi scoprendo il canale mi si è aperto un mondo gigantesco. Penso che allora il mio gusto musicale è cambiato tanto in quest'ultimo anno. Per esempio ho avuto la fase in cui ho adorato il heavy metal, quindi proprio i vocioni, gli scream, quelli intensi. Adesso sono arrivata alla fase in cui dico cavolo, è bellissimo, cioè il talento che ci vuole per creare queste cose è bellissimo, l'apprezzo quindi a livello musicale, ma non mi ritrovo mai a dire ah sì, andiamo ad ascoltare l'heavy metal. Ok. Quello che mi viene tanto ad ascoltare è il rock classico, tendente un pochino anche al blues, per esempio i Pink Floyd. Pink Floyd sono i miei eroi e infatti ho scoperto grazie al mio insegnante di chitarra il motivo per cui mi piacciono così tanto i Pink Floyd è che a me piace il blues e David Gilmour, quindi il chitarrista e la voce dei Pink Floyd, in realtà è una formazione blues e quindi tutta la musica dei Pink Floyd, o comunque una gran parte, ha come base il blues. Vedi, cioè qua ritorniamo anche, esatto, e ritorniamo al discorso di prima che io sto imparando a suonare la chitarra perché mi si apre tutto un mondo anche da questo punto di vista qua, capisco meglio la struttura delle cose. Quindi per rispondere alla domanda, Pink Floyd, se vogliamo essere un pochino più di nicchia, ti dico un nome che è Gary Moore, che è stato un chitarrista, lui non cantava, cioè ha fatto il chitarrista per tante band, poi ha avuto anche la carriera da solista, solo chitarra e blues. Fondato sul sempre lì, esatto. alla fine vai. Esatto. C'è un altro tipo di contenuti di cui ti piacerebbe parlare, portare sui social? Magari sempre un'altra tua passione che però vorresti condividere con qualcuno, però magari ti senti un po' limitata alcune volte dal fatto che non vuoi uscire troppo dagli schemi? Ma allora, ogni tanto mi vengono le idee più disparate. Devo dire che ho una mente molto creativa, quindi diciamo che magari mi vengono queste ideone tipo cavolo voglio fare sta cosa assolutamente, poi ci rifletto bene, non la faccio e il mese dopo ho un'idea completamente diversa. Però una cosa che sto sperimentando ora è la passione per la corsa, quindi la maratona. Infatti da pochissimo ho un tapirulan che ho messo in streaming room proprio e ho fatto 1 o 2 live in cui proprio lo testo. Ci sto provando, non so quanto continuerò a farlo perché comunque la corsa è un'attività molto impegnativa, non puoi metterti lì a parlare, interagire con la chat. Certo. Quindi forse per rispondere alla tua domanda direi la corsa. Pensa magari quanto sarebbe bello fare effettivamente la maratona, quando ci arrivi a farla e farla in live. Però capisci anche che è un po' complicato perché comunque sì. corri per 4-5 ore se va bene ed non è facile controllare tutto. Beh, in realtà potresti farlo, una bella GoPro in testa. Allora, non è oddio, è risolvibile, che comunque tendenzialmente quasi tutti, da quello che so, quando vanno in maratona poi a un certo punto si devono fermare per andare in bagno a fare la pipì comunque. Certo. E quindi lì o hai il sistema per davvero bloccare tutto, sì, al volo, proprio tipo al che volo, schiacci esatto, e... o è un po' complicato. Quindi secondo me si può pensare. ci penserò. Ci pensieri. Va bene. Che meraviglia, Bellissimo. No, giusto, sì. Ok, grazie. Grazie. Andiamo a fare il biglietto a bordo. Sì, siamo. Grazie. Grazie mille. Sì. Esatto, Sì. sì.
Vieni in fondo. Dall'altra parte? Sì. Ah, ok, no, questa è chiusa dietro. Ah, vuoi andare su? Sì, cioè su? Sì. Ah, già sì. Ah, già, c'è su, bello. C'è un cagnolino anche. Possiamo piazzarci qui? Ci sediamo qua? Sì, vai pure. Ah sì, stiamo già arrivando nel golfo. Davvero, in barca sono tipo 2 minuti. È velocissimo. Sì, è vicinissimo alla Valbirello, comunque Ah, bello. ha una serie di ville perché le vedi davvero bene. Cioè anche qua, guarda, si vedono relativamente bene, Sì. anche se non siamo vicinissimi. Sì, sì. Se sei proprio sulla strada non vedi tutto il panorama, Esatto, invece esatto. da qua vedi proprio tutto il panorama. Sono Edward Cullen. Sbrilluccichi. Tipo bimba felice. Lento, lento, trovi lento. Che freddo! No, mi è venuto in mente che alle Cinque Terre, quando si sta sulle barche, invece è diverso perché le barche sono altissime. Quindi c'è la passerella, la pedana, che fa tipo un triangolo. Solo che c'è il mare un po' mosso, si muove tanto. Ho visto di quelle scene. Di gente che vola. Ok, Eccoci qua. eccoci qua. Abbiamo finito il nostro giretto. Dovevo farti l'ultima domanda. Vai. Domanda che si fa in tutte le interviste dell'universo. Quali sono i tuoi progetti futuri? Progetti futuri. Ti dico un progetto abbastanza ambizioso. Mi piacerebbe a un certo punto avere la possibilità di fare contenuti direttamente con gli artisti a cui ora faccio le reazioni, quindi che siano interviste piuttosto che non so neanche cosa. Mi piacerebbe molto riuscire a coinvolgere questi artisti grandi, ma allo stesso tempo mi piacerebbe dare anche un po' di spazio, un po' di rilievo a magari quelli che sono artisti indipendenti o comunque artisti emergenti che sono un pochino più piccolini, e fare in modo che i miei canali siano una specie di vetrina per loro. Bello. In modo che anche le persone riescano a trovare cantanti, artisti nuovi, essere esposti a musica e idee nuove. Bello, bellissimo. Un po' ambizioso come progetto magari, però... No, ti ci vedo molto bene. Sì? Sì, Grazie. ci vedo molto bene perché sei aperta, quindi sono sicura che se venisse qualcuno, anche fosse meno conosciuto del mondo, troverebbe molto bene con te. Grazie, mi fa molto piacere. Quindi, allora, siamo arrivati alla chiusura di questo video e ovviamente ti ringrazio tantissimo per il tempo che mi hai dedicato. È stato un piacere. Grazie di cuore. Andate a seguirla su tutti i social, li trovate tutti nelle info del canale, ve l'ho già detto, ve lo ripeto nuovamente, andate a seguirla, mi raccomando perché merita, davvero merita. E basta, ci vediamo al prossimo video. Stay tuned, iscrivetevi così vi arrivereranno tutte le notifichine. Il campanellino esiste ancora? Sì, penso di sì. Mettete campanelline, stelline, qualsiasi cosa possiate mettere. Tutto. Glitter. Esatto. Ah, e fatemi sapere nei commenti se questo format vi piace. E chi vorrebbero vedere in futuro. Esatto, chi vorreste vedere nel prossimo video. Un bacione gigante. Grazie amici.